Dopo l'incidente Ti ricordo sulla spiaggia di Lavinio, dopo l'incidente col motorino, nella luce cruda di un mattino d'agosto. Sotto la gonna lunga trascinavi la gamba deturpata e brandivi il bastone come un'arma che sollevavi ad oscurare il sole. La notte non dormivi e la mattina ingannavi le occhiaia con l'ambra solare. Poi ti immergevi cocciuta nel mare. Ad un tratto sei sparita. Forse avevi messo il bastone nella valigia e sei salita sul treno definitivo del tuo handicap. Commento Anche l'handicap acquisito è l'effetto di una causa che spesso è più doloroso e quindi più evolutivo dell'handicap congenito perché l'individuo ha conosciuto per un periodo della sua vita l'integrità fisica che poi gli è stata sottratta dalla legge. La persona soffre perciò per due motivi per la menomazione e per il ricordo della perduta integrità. Grazie. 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 Grazie.